Altra nuova veste di Treviso in Rosa, la partecipatissima mattinata dedicata allo sport, che significa prevenzione, e alla solidarietà espressa con un concreto contributo alla Lilt. Parliamo di nuovo vestito perché Treviso è in rosa, ma è molto più che una monocromatica camminata a cielo aperto. È emozione e apprendimento, è autentico veicolo comunicativo di tematiche trasversali sui corretti stili di vita. Il colore che ha vestito l'edizione 2019 di questa mega camminata è quello di ogni iscritta, una tinta di 17.453 sfumature diverse. Questo il numero alla vigilia, anche se a causa del persistere del maltempo le partecipanti reali sono state circa un terzo. Il bilancio è positivo visto la mattinata, quindi non possiamo dire niente. Siamo abbastanza soddisfatti, dai, diciamo così. 15 giorni rinvio, il tempo non ci ha aiutato, però va bene così. Consentitemi di ringraziare tutte le persone, i volontari che stanno lavorando dietro a questa grande manifestazione, che hanno lavorato anche 15 giorni fa, che poi è stata spostata, quindi la Protezione Civile, le forze dell'ordine, i Vigili del Fuoco, la Croce Rossa e tutti i volontari. Però il ringraziamento più grande va ovviamente a voi che partecipate alla Corri Treviso, a Treviso Atletica, che veramente ci mettono tanto cuore per questo tipo di iniziative. Le donne riescono a far uscire il sole anche quando non c'è, la forza, la volontà c'è tutta, per cui grazie veramente, come ha detto anche il sindaco, a tutti gli operatori nascosti, dico sempre io, che sono quelli che riescono realmente poi ad attuare queste grandissime manifestazioni con questi numeri. Una gioia immensa perché quest'anno è il primo lustro, dopo 5 anni abbiamo raggiunto un livello organizzativo importante. Infatti io ed Enrico Caldato eravamo molto soddisfatti di tutto il lavoro svolto, con i numeri che sono venuti fuori, perché chiaramente abbiamo aumentato ulteriormente da 16.315 a 17.543, quindi già raggiungere questi numeri per noi sarebbe stato importante e li abbiamo ulteriormente migliorati, con un'organizzazione che è secondo me ad alto livello. Purtroppo il tempo su quello non possiamo agire, questo mi dispiace molto, e comunque una grandissima disponibilità da parte di più di 6.000 donne che erano presenti oggi, insomma, quindi questa è una cosa particolarmente importante. Il supporto che ogni iscritta ha dato alla Lilt si è tramutato nell'acquisto di un nuovo mezzo destinato al trasporto dei malati nei nosocomi della provincia del Veneto e si va ad aggiungere ai 24 pulmini già presenti, guidati da circa 760 volontari. Treviso in Rosa è sempre una manifestazione partecipata, con un messaggio chiaro: il rosa è il colore della speranza. Lilt è stata coinvolta sin dalla prima edizione, Corri Treviso e Treviso Atletica hanno coinvolto la Lilt sin dall'inizio, hanno capito l'importanza di diffondere il messaggio della prevenzione, corretti stili di vita, diagnosi precoce, per cui noi davvero ringraziamo gli organizzatori per averci coinvolto, per diffondere il nostro messaggio che è prevenire e vivere, la conoscenza aiuta. Lilt è presente sul territorio trevigiano da 41 anni con progetti di attività di prevenzione primaria, secondaria e terziaria. Ben si inserisce l'obiettivo di quest'anno della Treviso in Rosa con l'acquisto di un pulmino attrezzato per il trasporto del malato oncologico e le terapie. I numeri di quest'anno parlano chiaro nel settore dei trasporti: 582 persone trasportate con i nostri 24 mezzi alle terapie, alla radioterapia, terapie oncologiche, ai nosocomi, ai vari nosocomi. Quindi veramente un grazie particolare, speciale a questa manifestazione, a tutte coloro che partecipano, perché davvero sostengono il nostro operare. Entusiasmo e colori, ma anche coreografie e ben 205 gruppi iscritti, capitanati da nonna Anna, una ragazza del 23 che alla soglia del centenario ha sfilato in prima linea. Siamo un gruppo di 47 persone, il gruppo si chiama I Love Catron, per stare un po' tutte insieme, noi donne, dalle più grandi alle più piccole. Cosa ci racconta questo cappello? È un po' il simbolo della nostra sagra paesana. L'abbiamo un attimo addobbato per la camminata in rosa e siamo qua, bagnate ma siamo qua. Siamo le cappellaie matte da Porcellengo, facciamo parte dell'allegra compagnia del carro da Porcellengo e tutto qua.
Siamo state graziate perché per fortuna ha tenuto finora, adesso un po' di pioggia ma non ci spaventa, dai, tutto bene. Sempre più attente alla manifestazione anche le aziende del territorio che hanno accolto all'arrivo il fiume rosa. Siamo felici di essere qui oggi con il nostro prodotto a sostegno di questa bella iniziativa. Siamo posizionati proprio all'arrivo, quindi ad accogliere a nostra volta con un sorriso il sorriso delle donne soddisfatte al traguardo, e da parte nostra l'orgoglio di essere presenti anche il 2019. E quest'anno un'attenzione particolare anche all'ambiente con 24 Bottle, una bottiglia ecosostenibile venduta dallo staff di Bloom, un nuovo locale che aprirà a Treviso ad agosto. Acquistando questa bottiglia l'intero ricavato andrà per sostenere le attività promosse dalla LILT. Oltre a ciò è una bottiglia ecosostenibile perché, evitando di utilizzare le normali bottiglie in plastica, ogni volta che non viene riutilizzata una bottiglia in plastica ma viene utilizzato la 24 Bottle, evitiamo di immettere nell'ambiente lo 0,08% di CO2. Il prossimo appuntamento con la corsa in città sarà Corri Treviso. Vale la pena di ricordarlo perché la manifestazione del centro storico compirà 30 anni. Corri Treviso, trentennale il 21 giugno. L'anno scorso abbiamo inserito la gara maschile ad invito sul chilometro, quest'anno abbiamo inserito anche la gara femminile, quindi una gara in più, spettacolo in più, sicuramente una grande serata. Tornando alla Treviso in rosa, arrivederci al 2020. 2020, 2020 e perché no 20.000 Treviso in rosa. La città ci accoglie, la città è meravigliosa e io voglio regalare alla città, noi vogliamo regalare alla città un 20.000 che se lo meriterebbe tutta la vita. Io ringrazio tutta l'amministrazione, la polizia locale, i volontari della protezione civile, tutti quelli che ci hanno aiutato. È un gruppo di 200 persone che si sono messi in moto per permettere tutto questo e permettere a Treviso, città bellissima, di essere al centro dell'attenzione.